di madre Eritrea e padre originario di Fusignano, città dove la cantante ha trascorso la sua infanzia. Debuttò al Festival di Sanremo 1962 con il nome d'arte di Tania con la canzone I colori della Felicità, nel 1967, con lo pseudonimo di Lara Sempol. Partecipò al quindicesimo Festival della canzone napoletana con il motivo di Amato e Valeroni Tefaye. Desiderà, eseguito in abbinamento con Anna German. Il grande successo arrivò sempre a Sanremo nel 1968, quando cantò abbinata a lui Saramstrong Mi va di cantare. Sempre nel 1968, tra i comici che hanno partecipato al programma quelli della Domenica. sul primo canale si segnala, Lara Saint Paul con il suo debutto televisivo. Un varietà musicale molto riuscito, che combina giochi e cabaret. L'anno successivo lavora invece con Raffaele Pisu nel programma La Domenica è un'altra cosa.